Nel regno degli dei, dove il tuono è voce di comando e il filo è destino, anche le divinità più potenti conoscono gelosia, orgoglio e vendetta. Questa è la storia di Era, regina dell'Olimpo, sposa offesa e vendicatrice elegante, e di Aracne, mortale talentuosa che osò sfidare una dea con ago e filo. Due donne, due nature divine, una dominata dall'onore ferito, l'altra dall'orgoglio della perfezione. Due racconti che ci parlano di amore, gelosia, bellezza e trasformazione. Preparatevi a viaggiare tra i templi dell'Olimpo e le piazze assolate della Lidia, dove anche gli immortali possono sbagliare e gli uomini lasciare un segno eterno. Nell'alto dell'Olimpo, dove il cielo tocca l'eternità, regna Era, regina degli dei, dea del matrimonio e della fedeltà. Ma sotto la corona d'oro e lo sguardo fiero si cela un cuore ferito, una donna divina segnata dal dolore e dall'orgoglio. Zeus, suo sposo e sovrano, non conosce confini. Le sue avventure con ninfe e dee risuonano come fulmini nel cuore di Era. Sola sul trono che un tempo condivise, Era medita, triste, ma ancora regina. La sua furia, però, scuote l'universo. Dei e umani tremano sotto il peso della sua collera divina. Tra grida e gesti furibondi, Era e Zeus si scontrano ancora. L'amore vacilla, ma la tempesta non si placa. Era abbandona l'Olimpo. Con passo deciso si allontana dal palazzo celeste. È il suo gesto più estremo. Gli dei osservano impotenti, le nuvole si oscurano, il vuoto lasciato dalla regina è più profondo del cielo stesso. E Zeus, rimasto solo sul trono, riflette: il re dell'Olimpo è un dio, ma anche uno sposo. E così, senza abbassarsi, escogita un piano, un trucco, uno scherzo, un inganno da dio. Con sorriso beffardo, Zeus immagina la scena, una sposa, una cerimonia, una provocazione. Platea, ninfa d'acqua, è la promessa sposa. Almeno così pare, perché nulla è come sembra. Nella penombra del laboratorio, mani abili scolpiscono il legno. Una sposa finta, creata per ingannare. Veli, gioielli, grazia apparente. La sposa è pronta. Non vive, ma inganna gli occhi. La voce si sparge come vento fra i templi. Dei e uomini parlano, commentano, scommettono. Era ascolta e impallidisce, ma poi brucia. La sua ira è un uragano che scuote le stelle. Con passo di fuoco, Era marcia verso la rivale. Il cielo la segue, tremante. E il carro nuziale avanza tra petali e luce. L'illusione è perfetta, quasi. Ma Era strappa i veli e scoppia in una risata. Di legno, una burla. Eppure la pace è vicina. Era e Zeus si sfiorano. Una tregua, un momento di luce tra due fulmini che si amano e si feriscono. Sull'Olimpo si danza, il cielo risplende e per un istante tutto è armonia. Ma le ombre ritornano. Zeus, ancora una volta, si lascia incantare dalle ninfe e dall'oblio. Era nell'ombra, stringe i denti e prende una decisione che cambierà il destino degli dei. Gli dei si radunano. Poseidone, Atena e altri, tutti intorno a Era, in segreto, in rivolta.
Zeus dorme, avvolto dalle catene d'oro. Il signore del fulmine giace immobile, ignaro, legato da mani divine in una congiura silenziosa. Ma non tutti sono fedeli. Dal fondo del tempo un gigante vigila, Briareo. Scopre il complotto, si presenta a Zeus, scuote il silenzio e rivela l'inganno. Zeus si vendica. Era viene sospesa tra cielo e terra, con incudini ai piedi. Né qui né là. Umiliata. Gli dei osservano da sotto, in silenzio. Nessuno osa sfidare la collera del re. Era è sola. Zeus guarda in alto, per la prima volta non da sovrano, ma da uomo. Il pentimento gli pesa più del fulmine. Efesto, il fabbro degli dei, spezza la catena. E finalmente Era cade, tra le braccia di chi l'ha ferita e amata. Il cielo torna sereno. C'era una volta, in un angolo quieto della Lidia, una terra fiorita e serena, dove il sole accarezzava le colline e il tempo sembrava dormire. In quella pace viveva Aracne, giovane tessitrice dal talento straordinario. Nel suo laboratorio le dita danzavano tra stoffe e fili colorati. I suoi arazzi erano così belli che la gente accorreva da ogni dove. Si fermavano, incantati, a guardarli come si guarda un sogno. Nemmeno Atena saprebbe fare di meglio, mormoravano i passanti, estasiati davanti alla sua arte. Quelle parole, legger come il vento, salirono su, fino alle nubi, e raggiunsero il palazzo degli dei, sull'alto Olimpo. Atena, dea della saggezza e protettrice delle arti, ascoltò sorpresa, e poi si indignò. Così si travestì da vecchina, avvolta in un manto grigio, e scese sulla terra, decisa a conoscere quella mortale presuntuosa. Bussò alla porta di Aracne con passo lento e un sorriso gentile nascosto tra le rughe finte. Aracne la accolse con gentilezza, le offrì tè e pane, senza sapere chi fosse davvero quella vecchia dagli occhi profondi. La vecchina la ammonì con dolcezza. «Attenta, ragazza, non si sfidano gli dei». Ma Aracne rispose con sicurezza, la voce ferma, lo sguardo fiero. «Non ho paura di nessuno». Fu allora che Atena lasciò cadere il suo travestimento. In un bagliore di luce divina, la dea si rivelò in tutta la sua maestà. La notizia si sparse in un soffio. In poco tempo tutta la piazza si riempì. Tutti accorsi per assistere a qualcosa di unico. Una sfida tra una dea e una mortale. Atena tese il suo arazzo e cominciò a tessere con maestosa calma. Le sue dita intrecciavano fili d'oro e d'argento. Aracne, calma e decisa, lavorava con grazia e passione. Il suo sguardo era fermo, le mani leggere. Il tempo passava e sotto i loro gesti nascevano meraviglie. Le tele crescevano, bellissime. Il silenzio scese tra la folla. Tutti osservavano, immobili, pieni di stupore. Quando Atena vide il lavoro di Aracne, il suo cuore tremò. Era perfetto. Il suo volto si fece scuro. La gelosia, come una fiamma, la colpì al petto. Con un gesto furioso strappò l'arazzo di Aracne. I fili volarono nell'aria come petali spezzati. I presenti rimasero senza fiato. Nessuno osava parlare. Aracne fuggì in lacrime, con il cuore spezzato e le mani vuote. Corse a nascondersi nel bosco, dove le foglie erano testimoni del suo dolore. La ragazza si accucciò tra gli alberi, disperata, sperando di scomparire. Ma anche Atena capì il proprio errore. Senza dire una parola, si mise in cammino, seguendo le tracce di Aracne nel bosco. La trovò sotto un albero, distesa, immobile. Atena si inginocchiò accanto a lei e pianse, non come una dea,
ma come una madre che aveva perso ciò che aveva di più caro. Allora una luce magica avvolse il corpo di Aracne, una luce dolce e luminosa. Il suo corpo si rimpicciolì, le dita divennero zampe e nacque qualcosa di nuovo. Una creatura minuscola e abile, il primo ragno. Non appena prese forma, il piccolo ragno cominciò subito a tessere. Una tela delicata, perfetta, come un arazzo nel vento. Atena osservò commossa. «Tessi, piccola mia, ma ora lo farai per vivere, non per gloria». Un raggio di sole attraversò la tela e per un attimo ogni filo parve illuminarsi. La ragnatela brillò come oro, una luce sottile, perfetta, sospesa tra i rami. Poi il piccolo ragno si allontanò nel silenzio. E così nacquero i ragni, non come punizione, ma come memoria viva di un talento audace. Da quel giorno essi tesseranno per sempre, non per la gloria, ma per l'incanto.